Sì, ci vuole un pelo più di veloce, una città che... Capito? Vieni, vieni, dai dalla tua! Così, così, così... Ancora dalla tua! Così, ha qualche cosa da dichiarare? Ancora dalla tua! Non è la mia! Cosa vuoi? Il Montrucco? Sì! Qua, qua, qua! Ha ragione! Qua, qua! Qua, qua! Qua, qua! Qua, qua! Qua, qua! Qua, qua! Qua, qua!